Comandante, oggi è stato presentato un investimento di un certo rilievo. Ci può spiegare bene di cosa consiste? Sì, diciamo che tra le ultime dotazioni che abbiamo ricevuto in questa prima fase di modernizzazione del comando polizia locale è arrivato il Taser. È un percorso che abbiamo seguito dall'anno scorso, dicevo prima un percorso lungo perché a livello normativo bisogna adeguare tutto l'ordinamento che fa sì che questo strumento possa essere legittimo nel territorio italiano e quindi finalmente al completamento anche della formazione degli agenti e della formazione di 2 istruttori che serviranno poi a formare gli agenti nuovi, finalmente è arrivato anche lo strumento. Il Taser, ci tengo a precisare che non è uno storditore elettrico come magari tanti pensano, ma è una pistola a impulsi elettrici, quindi è un'arma che agisce a livello neurologico e va diciamo, a sconnettere il cervello dal comandare i movimenti di una persona. Quindi il cervello non comanda più i muscoli, ed ecco, detto proprio in maniera semplice, e quindi ecco che la persona cade per terra ed è più semplice immobilizzarla. È una scossa che dura pochissimo, sono 5 secondi, il tempo che serve per poter immobilizzare la persona che prima magari era agitata e che poteva essere una minaccia per l'incolumità degli agenti oppure dei cittadini. Ci sono state delle circostanze, nei mesi scorsi, in questi anni, insomma, in cui vi sarebbe stato utile, ci ha pensato? Sì, sicuramente siamo stati costretti a utilizzare quello che avevamo, ossia o lo spray urticante o il tactical button, che è un distanziatore, quindi è una specie di manganello, anche se non è definibile proprio così, e, o addirittura utilizzare quelle tecniche di arti marziali per cercare di fermare, di contrastare l'aggressione della persona. Non sempre siamo riusciti a venirne fuori, diciamo, illesi, sia noi che il contendente, e quindi se avessimo avuto il taser sicuramente era tutto più semplice, sia per quanto riguarda l'incolumità nostra ma anche della persona, tutto sarebbe stato più facile. Quindi non ci sono timori nell'utilizzo di questo strumento, comandante? No, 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 assolutissimamente, insomma è stato già ampiamente spiegato e provato che sì, non c'è nessun danno e neanche nessun timore da chi lo utilizza, quindi la formazione che hanno fatto gli agenti è servita proprio a questo, perché anche all'interno del comando, sentendo di questa pistola a impulsi elettrici e non sapendo effettivamente di che cosa si tratta, sì, qualche dubbio magari c'era. Poi, seguendo tutto il percorso di formazione, anche un po' la storia dell'azienda, come è nata, e quindi come si è introdotta nel mercato, soprattutto da tanti anni in quello americano e poi anche in Europa, ormai insomma, possiamo dire che il Taser diventa una dotazione indispensabile e soprattutto ci pone anche un po' al riparo di eventuali responsabilità che si possono avere quando si vanno a utilizzare delle armi.